Napolitanata è una sala da concerto dedicata alla canzone napoletana classica e alla musica popolare campana. Nasce dall'esigenza di dare alla città di Napoli un luogo dove è possibile assistere a spettacoli di musica napoletana in maniera stabile, così come accade con il fado in Portogallo, con il flamenco in Spagna. Offriamo quindi un servizio culturale e turistico alla nostra città e siamo qui dall'aprile del 2017. Mi chiamo Pasquale Cirillo, sono un pianista e sono il cofondatore di Napolitanata. Mi avvicino alla musica all'età di 4 anni e mezzo e per caso, ecco, non a caso questa canzone Era de Maggio è stata un punto fermo della mia passione verso la musica. Ero piccolo, mio nonno mi portava a Posillipo, a Piazza Salvatore di Giacomo, e insieme seduti su una panchina ci leggevamo il suo monumento, proprio la canzone Era de Maggio, lui me la recitava. E incantato dal testo e dalla melodia, diciamo, sono stato rapito da quello che è stata la vera melodia. Napolitanata sorge in Piazza Museo Nazionale, sotto i portici della Galleria Principe. Per noi c'è stata la sfida di inquadrare un progetto come il nostro in un luogo molto centrale della nostra città, in un luogo ad alta densità turistica, grazie anche alla presenza del Museo Archeologico Nazionale. Tutto è nato nel 2015, era agosto e chiamo il cofondatore e presidente Mimmo Matania e lo informo di un bando presentato al Comune di Napoli che dà l'opportunità di avere in fitto dei locali alla Galleria Principe di Napoli. Ci sediamo, cerchiamo di pianificare qualcosa e di buttare giù le prime linee di quello che poi diventerà in seguito Napolitanata, ovvero la prima sala da concerto dedicata alla canzone napoletana classica. Mi avvicino alla musica fin da piccolo, mi raccontano i miei genitori che a 3 anni chiesi a Babbo Natale una fisarmonica a giocattolo ed è lì che cominciavo a prendere le prime note a orecchio. Napolitanata per me è non solo il coronamento di un sogno, ma la realizzazione anche del mio progetto, del mio percorso di studi, sia musicali che universitari e manageriali.
Napolitanata è un'intenzione, è un volersi mettere in discussione, è non voler abbandonare quelle che sono le tradizioni, quello che è la cultura. L'associazione Napolitanata è composta da Mimmo Matania presidente, Pasquale Cirillo pianista e da tanti amici musicisti, artisti, i quali mettono a disposizione del progetto e soprattutto degli spettacoli che andiamo a fare la loro professionalità e la loro passione per la canzone napoletana classica. Dimma, dimma che miezza sta, sola sola terra stillasta, non faccio amore in petto stampa, vega l'ombre che storia si tu, rischi a notte una luna d'argento, sai che c'è Canto la canzone napoletana classica che ho nel cuore. È una passione verso queste melodie e queste armonie incredibile. Grazie a Napolitanata che esprimo questa passione e cerco di trasmetterla al pubblico che settimana dopo settimana viene ad ascoltarmi, ad ascoltarci ovviamente. Mi chiamo Stéphane Ouaté, è un nome un po' particolare qua a Napoli perché sono franco-napoletana, di mamma napoletana e di papà francese. Dunque io sono cantante lirico, canto in Francia, faccio le tournée all'opera e quando ho un po' di tempo vengo qua a cantare con i miei amici di Napolitanata che sono carissimi amici con i quali facciamo una musica che mi fa battere il cuore.
Tra gli obiettivi c'è quello di estendere geograficamente, territorialmente il progetto Napolitanata al di là dello spazio di Piazza Museo. E lo stiamo già facendo e proseguiremo nei prossimi mesi attraverso dei modelli di turismo musicale, in particolar modo attraverso i tour della canzone napoletana che organizziamo insieme all'associazione Capere, quindi visite guidate in città attraverso luoghi simbolo della cultura e della canzone napoletana, attraverso visite guidate e musicate.